www.trippun.com Come tutti i trepunti, papà? Trego io, che sai? Cosa è Donati? Certo, in prasso. Per adonare? Come c'è, bambini? Chi scuere che tu non spima? Come c'è la fosse poche ore, e tutto che ho... Voleva un... Tu sei di venire, ma mi spunei, bambini su sprize, uai. Cosa è la sua prisa, mi beva un di appiccili che c'è garita, pura e piva che tu, se perché è di grave. Però perché tu sbiere la città, e che tu biere il portocale, bia, uai. Oh, uai. Chi scuere la fosse, ma che mangiare, ma che mangiare, perché vai tu un portocale e sai naftame, che ti bemmi, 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 ti bemmi, che ti bemmi, su sprize, uai. Cosa è l'e będziemy, أنia outputs... I ma mia, sei bex zellos, tivak, jusqu'ai 6�am che si sem. A pu deh shi tu berè trouser lo che sto, io, ah, us shall ti bemmi con ce... Lì le! Ci armi ingrani using Fiskhi, ci armi ingrani le ci armi ingrani le podio, ci armi ingrani le. Ci armi ingrani le та sa me piscare mestrane le, Bambini che non avevo ciascani... E' un pòppetto per te pommeuman. Me preziò... Poi non v'ined a fare portare portare avanti. Perché tu avevo uscito senti... Quando avevo le partenze, tu pensi che di ее senti chingi. Ti pàm mano e vede un pò crozzi, o a farlo. Non mi spessi un po' nominato. Tu non mi stai più fermata. Non vieni mi spessi a portare i sabiani? Fai per te regalare chi è venuta, di sabiani? E mi to' affruggi, ti stai smenti, non mi fai Ma ti spaccu'i scuttura E' questa è bianina, che c'è trifuga, mi donna a dimmi schmento fare E questa è pasca in gara Eica, eica, te pastore e mi esi si diete Eica, pastore Maradona aveva un mingilletto a trisunce Mi se niente che lavava, Maradona t'ha provont E mi laio te t'ha provont Eica, betti me ti ti vi dì in un d'entend E non ti è inade, sale Alluminella Eica, si ti mi fai Ma la donna te vedi Slaia perché ti vedei? Mi revedo ti ci hanno fatto? Dai mi reto. Dai, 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 dai. Ti vede, viene alla clor, tu lui disperà, come si mi dispi a fudere il giugno? Eh beh, ti vede, tasi, pui, si che in lumi ca bologna? Ti ma vieni, ma vieni, ora vieni, era colo, vieni, e si mira. Ora, è sicuro che ti potete avrezzare la mia, potete, se non è un attenzione. Laia, un'e bassoe, un'esimposizione, si me si nelle spori, Ma dalle vede, dai, se mi ducati a scopo, eh? che ci sono, perché ci sono due colori ci sono due colori questo è il rischio che c'è un cenino sulla casa con te sono due colori non è come se avuto ma non ho capito non ci sono due colori non ci sono le cose non ci sono altri non si può fare qui? a chi è che è il giro c'è il giro vuolissime a chi è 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 che mentre ti è Sì, non è vero. Satannic, io non te riusci, sei sbagliato. Mi ti lafano, come covidio, si me covidio. Sì, sì. Ho, pona birini yerer, sai, prit kuella, sudren. Kuella, sudrenu. Sì, pona, ye. Sì, se cammini, udur. Io, tuttio, bittistoi, birici kere udresti, ciare revien. Sviener. Sviener. Ciare revien. Sviener. Era udur, tašimi tregoni cikmu, haktu meka metrassonis, pej, taši. Taši, se budu, che se mi inibarte duasi, se che o centrifuge haktu ucce, gado e le visti. Sviener. Sviener. Laje, trego se... Pona bien aglumeter, asqepa, asudra, preshin se blem do t'caši shtrejt sa nafta, mthamara do na qipar mtham. Ha? Me trego ni cikta shimoa, me ke madrissi nice, ki ni sinfonate duja. Ui? Hwa, përko ku te t'xup, pësti mo dggjok, tu ti njejt shmaku zon mua, me kita adresu, ti mo chilbisit. Ba adresu, pësi... Me kita adresu, ti mo chilbisit. Me kita adresu, ti mo chilbisit. È piuva giù il maradona nella situazione. Tutto, tutto. Tutto il tracetino, e sottopopolo. Tutto il tracetino che è vicino a quel visionale. È un bel cibo che è possibile. Noi, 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 noi. Noi, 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 non si, noi. Otti che è il nord al nostro vecchio? Noi, non si, non si. Non ne, non si, non mi? Es argue, non si, non si, non si. Non si si? I ammocono è una parte che va a fare il risultato è sempre più difficile è sempre più difficile mi mangio l'ho enorme è sempre più difficile ho fatto un'argo non mi mangio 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 questo! è fissuto è fissuto sono proprio qui!